Nicola Principalli, è un finale bello, bellissimo quello del Della Ricca. Questa volta il gol nel finale vale 3 punti e sono 3 punti pesantissimi. Sei contento oltre che del risultato anche della prestazione? Ah, no, sono 3 punti. Valgono uguale purtroppo. Sicuramente daranno morale ai ragazzi che ne avevano bisogno. Ma al di là del gol alla fine, che insomma dà sempre una gioia immensa, è la prestazione. Era una partita difficile, non è stata bella perché non ci sono state azioni da gol. Se andiamo a rivedere la partita, era una partita che doveva finire 0-0. Però queste sono le partite di Serie D, nel senso partite sporche, partite brutte, dove devi aver fame, voglia, dove devi essere concentrato fino all'ultimo, dove un episodio può risolverla. E io avevo chiesto questo oggi ai ragazzi, anche tra il primo e il secondo tempo, di non mollare un centimetro, perché con questa squadra qua, come la Clodiense, che fa delle seconde palle, della palla sporca dentro l'area, la sua forza, se mollavi mezzo centimetro andavamo a casa con 0 punti, era chiaro. È stato un premio alla dedizione che ci hanno messo in queste ultime settimane e alla voglia anche di dimostrare che fino adesso non sono stati loro, non sono stati i veri giocatori. Da qui in poi io sono convinto che tutti avranno la voglia di dimostrare che sono dei giocatori bravi, che hanno anche le capacità per uscire dai momenti di difficoltà, perché tante volte si pensa che è una squadra costruita per vincere e poi non sappia salvarsi. Io non penso questo, perché se hai dei giocatori bravi e soprattutto degli uomini che hanno un valore morale forte, esci dalle difficoltà, e loro oggi hanno dimostrato questo. Quando si dice che i cambi sono stati indovinati, insomma, Calabrese il corner, Luccatti il colpo di testa, la mossa Luccatti forse era anche proprio per cambiare il reparto offensivo, altre caratteristiche rispetto a Moraschi, e sei stato premiato. Ma ho iniziato con Moraschi perché avevo necessità di un giocatore che avesse più movimento, di un giocatore che andasse a battagliare su tutti i palloni in movimento. Luccatti è sicuramente un giocatore che fa salire la squadra, bravo di testa, e la mia idea era quella di iniziare una partita con dei giocatori che avessero anche un ritmo, no, alto da mantenere, per poi inserire giocatori che potessero su palloni, palle inattive o nel momento di un po' stanchezza degli avversari possa tener palla per far salire i compagni. È fortuna, cioè non è che sono stato bravo, è andata bene, sono contento, ma ripeto, io sono contento per i ragazzi, perché sono qui da 3 settimane e ho visto quanto abbiano sofferto il momento e la situazione, quindi era giusto che avessero un premio. L'importante è che festeggino oggi, giustamente, ma che poi si riparta con la mentalità giusta già da martedì, perché come ho detto abbiamo fatto 3 punti, ce ne servono altri, dobbiamo correre, abbiamo la necessità di correre in classifica, e io credo che tutti abbiano la voglia di correre.